New York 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 Will you take part in My life My love That is my dream Eccoci qua, ultimo giorno di New York Matteo, Matteo, Matteo Eh? Ci siamo? Rientro a casa Però l'abbiamo concluso in bellezza Ieri concerto Fighissimo al Café Watts Poi regalino pomeridiano E basta Poi ieri siamo a Tenkinten Square A faremo super video Madonna ragazzi Madonna, tutto abbiamo fatto, basta Non ci manca niente Adesso andiamo a mangiare Andiamo a mangiare Ci vediamo dopo Facciamoci sto ultimo giro A Bryan Park C'è una biblioteca Poi niente, tra un oretto bisogna andare in aeroporto Perché bisogna lasciare la stanza E basta Vedetevi questi ultimi momenti raga Vedetevi questi ultimi momenti raga Calzini di Gio Calzini di Gio Fighissimo Calze di livello Puoi tenerle su Cioè Scoprele un po' E' da locker Anche io mi sa che in aeroporto dormo tutto il tempo Mamma mia Eh si Figgata Torniamo a casa raga Andiamo a prendere le valigie Ci organizziamo E andiamo in aeroporto Niente, ultime immagini di New York E fu così che Gesù moltiplicò i panni e le valigie Non c'è quella macchina No che sbatti L'abbiamo fatta Ciao Adesso ci avviamo all'aeroporto Aspetta Donna finalmente ce l'abbiamo fatta Che sbattone Alessandra dove sei andata? Adesso abbiamo un po' di ore di tempo da aspettare E basta ragazzi Mamma mia che sonno Veramente Non ci avviene Non ci avviene Voglio controllare No O no O no Ce l'ho a calcolo Mono Non ci vediamo No No Ci siamo Finalmente Ci sale Sì, oddio, quando mi mancherò il caramel macchiato Eh, ormai, è deciso Sì, non ci volevo venire Senti, io ritorno Sì, sì Sì, sì Sì, sì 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 Proprio così appunto Sì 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 Torniamo in America Sì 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 Basta Ciao Pi! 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 Pi!